Marco, qualcuno dei tuoi artisti che ci fanno tanti auguri per il gioco. Allora, mi prestate un attimo d'attenzione? Un attimo d'attenzione? Mi metto, Navoli viene qua a ricevere il suo centurione di Romanista. Indovina chi te lo consegna? Giacomo Lossi. Allora, taglio della torta per Giacomo. Giacomo Lossi. Vente, prego di portare solo la torta. Allora, fate spazio per far ammirare la torta a tutti. Chi ci dà un coltello? Andrea? Io prego qualcuno che ringrazio, tra l'altro. Rosa, che c'è il coltello presso, Teresa? Dite per voi se avete mai visto una torta così grande tagliata con un coltello così piccolo. I tifosi della Roma sono grato di far pure questo. Giacomo Lossi. Dite per voi se avete mai visto una torta così grande tagliata con un coltello così grande tagliata con un coltello così grande tagliata con un coltello così grande. Dite per voi se avete mai visto una torta così grande tagliata con un coltello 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 Un presidente onesto e senza difetti Senza difetti! Ecco, c'era Guardi, ti amiamo ora Allora, praticamente ci saranno solo due parole di Giacomo Losi Non so, l'inserimento di, non so, Lando, speriamo di strappare in mezza, no, da Lando, mannaggia, Marco Allora Il giocatore che ha indossato di più la maglia della Roma 386 presenze solo in campionato Giacomo, un pensierino a te Un pensierino a te E il microfono Sei tutto che c'hai John Charles E gli devi levare la palla di testa Non è facile Comunque, io sono talmente emozionato come so per dire Parla forse Sì, dico che sono emozionato Davanti a tutta questa gente qua Mi portate indietro un po' col tempo Comunque io vi ringrazio per l'affetto che mi date tutti i giorni Perché ancora quando la famiglia è per strada La gente mi ferma, vuol sapere Ma non la gente della mia età I ragazzi di 20 anni, di 15 anni Non so Forse gli avranno raccontato qualcosa E io penso di aver fatto qualcosa Anche per voi Come voi avete dato tanto per me Perché voi Grazie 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 Grazie